Siete mai stati in paradiso? Beh, se non ci siete mai stati, a pochi minuti da Palinuro si trova Cala Bianca, una delle spiagge più belle d'Italia. Pensate che solo in quest'anno ha avuto 180 milioni di foto sui social. Se non vuoi perderti altre spiagge simili a queste, seguici e metti un like.